Sono di Bari, è ovvio che un matrimonio inizia alle due di pomeriggio e finisce a due di notte Ah, ma inizia dopo festa? Sono di Bari, è ovvio che per tenermi in forma bevo solo tisane Ecco la sua birra Vabbè, è una tisana al lupolo Sono di Bari, è ovvio che... No, no